Ciao a tutti, oggi vi farò vedere alcuni outfit su Brookhaven e alcuni hack di accessori che costano una fortuna. Questa è la Super Super Happy Face, ma costa tanto. Usiamo la Super Happy Joy e Arrush Sishi per creare una faccia. Questo è il Core Blox, ma costa 17.000 Robux. Ed è molto. Usiamo Cameron, o Parker, o City Life Woman e andiamo su gamba destra. E mettiamo il piede di anime femmina a gamba destra o City Life Woman. Per avere una gamba speciale. Qui, come vedete, la gamba è staccata dal corpo, quindi potrebbe proprio sembrare il piede di Core Blox. Potete usare anche gamba bot e verrà la stessa cosa di prima che il piede è staccato. Qui usiamo la testa di City Life Woman, in questo modo. E mettiamo le dimensioni di testa a 0. Poi andiamo su Shop e cerchiamo cervello per senza testa. Ed ecco qua. Sembra che c'è una testa con proprio attaccato il cervello. E costa soltanto 59 Robux. Oggetti carini per outfit. Testa a molla, che ti fa diventare due teste. Ed è molto carina l'idea. Poi testa di palloncino, che se fai la testa più piccola, sembra che hai la testa gialla. Questa è la vera corona. Costa tantissimo. Prendiamo la corona Cyber Sigillo Stella, che costa 55 Robux. È poco. Ed ecco qua. È già fatto. Perché è molto carina. Questo cappello costa una fortuna. Prendiamo la corona Sintilla d'Algento, che costa 85 Robux. e Piume Testa. Piume Testa di Columba. Che costano 55 Robux. Poi prendete Incorporanert giallo, che costa 600 Robux. Lo so che è molto. Outfit su Brookhaven gratis. Per prima, ci vestiamo da mostro. le novembre. La 들어. Per prima, ci vestiamo da circostare il piano. Emp a chiudetto prezzonezziolo, che costa smoothare il piano. Chiamo ora, ciенняzziolo. Questa quello che vuole, a chiudere attizzare Sadly. Che costa… Che costa nessuna, ma basta non aut�ik d'ar molecare. schnella, che costa e la behavior. Grazie a tutti. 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 Metti a tutti.